Qual è il ruolo dei servizi sociali nei percorsi di sostegno alla genitorialità? Spesso una situazione familiare fragile viene posta all'attenzione dei servizi sociali, dagli insegnanti, dai medici, dalle forze dell'ordine o altre volte direttamente dai giudici. Nel primo caso, cioè quando i servizi sociali si attivano senza l'ordine di un magistrato, fanno un primo filtro delle situazioni familiari critiche, distinguendo quelle nelle quali possono agire in autonomia da quelle che invece richiedono un preventivo controllo del Tribunale per i minorenni. I servizi sociali possono ad esempio concordare con la famiglia del minore un percorso di sostegno alla genitorialità. Un esempio di sostegno molto semplice è l'affidamento diurno del minore ad una struttura educativa e magari anche di recupero scolastico. In questo caso si tratterà di una misura di natura prettamente amministrativa, che non richiederà alcuna segnalazione al Tribunale per i minorenni. Nei casi più complessi, invece, nei quali ad esempio i servizi sociali ritengano opportuno un allontanamento del minore dalla propria famiglia, i servizi potranno proporre alla famiglia del minore un affidamento familiare, detto appunto consensuale, se trova l'accordo dei genitori. Si tratterà di affidamento consensuale intrafamiliare se il minore verrà collocato presso un componente della propria famiglia allargata, o di affidamento consensuale extrafamiliare se il minore verrà collocato presso un'altra famiglia. In caso di affidamento consensuale, il progetto di sostegno viene redatto direttamente dai servizi sociali, sotto la vigilanza del giudice tutelare presso il tribunale ordinario e per un tempo massimo di 24 mesi. Nel caso in cui i servizi ritengano poi opportuna una estensione di questo arco temporale, sarà necessario richiedere l'intervento del Tribunale per i minorenni. Nel caso opposto, ossia nel caso in cui il progetto di sostegno non trova l'accordo dei genitori e vi è quindi una loro opposizione, i servizi sociali non potranno agire in autonomia e dovranno richiedere un preventivo controllo del Tribunale per i minorenni. Infatti, solo il Tribunale per i minorenni può disporre un allontanamento coattivo del minore dalla propria famiglia e questo peculiare tipo di intervento si chiama affidamento giudiziale e non prevede una durata di tempo prestabilita dal legislatore. Qui infatti nasce forse la confusione fra il cosiddetto affidamento sine die, cioè senza termine prestabilito, e l'adozione, in quanto la confusione può ricadere sul ruolo degli affidatari e sui diritti e doveri dei genitori. Questi ultimi infatti solo talvolta mantengono la responsabilità genitoriale, in quanto altre volte è possibile che un progetto di affidamento giudiziale venga affiancato da procedure di limitazione o di decadenza dalla responsabilità genitoriale e quindi occorrerà guardare al singolo caso concreto per comprendere la specifica realtà familiare del minore. Per maggiori informazioni visitate il sito web dello studio e seguiteci su Facebook.